era il tempo dei grilli quando guardavi passare veloci le nuvole sul tetto di casa non ti mentivano i giorni aspettavi che la notte svanisse sulle ombre lasciate dal sole alle pareti del cuore cercando il ritorno del tempo di viverti leggendo i gesti parlarmi in assenza di voci occhi nel deserto guardati con le mani affondate in un granaio di ricordi raccontarmi di quando il tetto era solo di stelle e la bocca piegata dai sorrisi e da ingenue speranze era il tempo di incontaminati sogni strappati da un destino avverso a lacerarmi i giorni se solo potessi amore ti regalerei a ogni risveglio un bacio di more e il profumo del pane